Ciao a tutti, sono Giulio Sabbi e posso finalmente dire di essere un nuovo giocatore della Saturnia C-Castello. Sono sicuro che sarà un anno quello che verrà in cui ci divertiremo e ci toglieremo delle soddisfazioni. Non vedo l'ora di arrivare a Catania, di iniziare questa nuova avventura e di scoprire finalmente il Palacatania e il nostro tifo caloroso. Vi abbraccio, ci vediamo presto e noi siamo Saturnia. Ciao! Ciao!